l'unigiana dedicato alla mia terra testa e spalle possenti bianco marmo delle apuane corpo di verdi forti morbide colline cosce dischiuse ad accogliere due mari litorali sabbiusi ciottole rocce e anfratti fresche a riposo verdi prati lungo i fianchi miei paesi arruccati castelli e antichi monasteri terra di passaggio nei secoli son stata di armate mercenarie barbari e normanni i saraceni e papi e re mille e poi mille fanti e mille cavalieri non ti fermare al verde rigogliosa della mia natura scava forestiero tra le mie zolle erbose la terra è ricca antiche steli denti di tigre e ossa di orsi bruni poi le vestigia dell'antica luni ancora tra le alpi e gli appennini scorre l'acqua di fiumi cristallini scorre l'acqua scorre fino al mare e scorre il tempo forestiero non dimenticare che io terra di lunigiana sono vicina non così lontana in pochi giorni mi potrai sfiorare ma se ti fermi ti farò innamorare